È appena scoppiata una bomba sul mercato dei trasferimenti, e non volete perdervi nessun dettaglio. Ma prima lo sapete, vero? Lasciate un like. Iscrivetevi al canale e attivate le notifiche per rimanere aggiornati su tutte le novità del Napoli. E ora passiamo agli affari. Il Napoli ha sondato Dan Ndoye, 24enne alla Svizzera del Bologna, per sostituire Kvicha Kvaratskhelia, passato al Paris Saint-Germain. La notizia arriva dal Corriere dello Sport, che rivela come il club partenopeo abbia mostrato un forte interesse per il giocatore già a dicembre. All'epoca Ndoye era già oggetto di attenzioni da parte della Juventus e di altri club, ma il Napoli sembrava deciso a prenderlo per rinforzare la propria rosa. Il Bologna, tuttavia, non ha reso le cose facili e ha mantenuto il giocatore nella propria rosa. Nonostante l'interesse del Napoli e i colloqui tra la dirigenza e i rappresentanti di Ndoye, l'ala non ha fatto pressioni per uscire. Al contrario, ha mostrato rispetto per il Bologna e per i suoi tifosi scegliendo di rimanere nel club. Ora vogliamo sapere cosa ne pensate voi, tifosi napoletani. Vi piacerebbe vedere Ndoye con la maglia del Napoli? Pensate che sarebbe un buon sostituto di Kvaratskhelia? Commentate qui sotto e partecipate alla discussione.